Sono quasi le 10 meno 20 e ancora niente colazione. È arrivato il pranzo. Allora, la quarantena sta andando bene. Purtroppo oggi due notizie un po' negative. La compagnia aerea con la quale ho viaggiato, che garantiva poi un biglietto gratuito in seguito alla quarantena per arrivare nella città di destinazione, non ha un volo diretto per Cheyenne. Quindi ho dovuto comprare un biglietto ex novo, con scalo addirittura. E non solo, mi è stato comunicato che a Cheyenne il mio compound vuole che faccia 7 giorni di quarantena a casa. Quindi vedi che la mia quarantena si prolunga di altri 7 giorni. E poi un'altra notizia un po' brutta è che c'è un focolaio nel Xinjiang, in una fabbrica, se non ho capito male, una signora ha iniziato a contagiare tantissime persone. Si tratta in pratica di un super diffusore, così hanno detto in Cina. Hanno fatto già tantissimi tamponi, hanno isolato un sacco di persone, vediamo come evolve la situazione. 79, 70, 79 e 80.